scivolare dalle ruote dentate, balzare dalle cinghie, trapolare dai mali, poltiglia liquida che prende forma dal frantoio dello sciopero. Per ora in cui ogni macchina ferma respira, brividi di silenzio, negli organi vuoti, nell'aria l'odor giallo di grasso, polvere di limatura si posa in lucide tracce di compasso e il tramonto accende fuochi vermigli nei forni dissipati, rischiarando in una colata massiccia colonne di luce vivida arroventata in una divina cateratta. Oceano di popolo, marea disordinata del terrore maestro, d'ogni individuo singhiozzo maciullato da un pianto, urlo, grande urlo di una sola bocca, urlo di un solo braccio, gigantesco, testata forza da rientra la punta, proiettile dal disprezzo, in piazza! Le case hanno socchiuso le proprie occhiaie dalle finestre, tanto che c'è ormai desolazza fra gli stracci miserabili, le vie oscure fatte di libri dalla terra, tagliate via dal luogo umano che si incalza, vomita, purulente boccate di popolo, e una bandiera inzuppata di sangue sventola le reti col chiamo della corda.